NATURALE ZIRAN NATURALE ZIRAN NATURALE ZIRAN NATURALE ZIRAN PASSIONE CING PASSIONE CING PASSIONE CING PASSIONE CING OPPORSI FANDOI OPPORSI FANDOI OPPORSI FANDOI OPPORSI FANDOI SI VERIFICANO FASHEN SI VERIFICANO FASHEN SI VERIFICANO FASHEN SI VERIFICANO FASHEN LEGALE FALI LEGALE FALI LEGALE FALI LEGALE LUNGHEZZA CHANGDU LUNGHEZZA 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 保持 meravigliosa 奇妙 meravigliosa 奇妙 meravigliosa 奇妙 meravigliosa 奇妙 significativo 富有意义的 significativo 富有意义的 significativo 富有意义的 significativo 富有意义的 nelle vicinanze 附近 nelle vicinanze 附近 nelle vicinanze 附近 nelle vicinanze 附近 naturale naturale 自然 naturale 自然 passione 情 情 情 情 opporsi 反对 opporsi 反对 si verificano 发生 si verificano 发生 legale 法律 legale 法律 lunghezza 长度 lunghezza 长度 mantenere mantenere 保持 mantenere 保持 meravigliosa 奇妙 meravigliosa 奇妙 significativo significativo 富有意义的 significativo 富有意义的 nelle vicinanze 附近 nelle vicinanze 附近 negativo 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 rujing occasione chànghe occasione chànghe occasione chànghe occasione chànghe tosse cressão tosse tosse cressão tosse càrssou offendere dezui offendere de damnedere de azui offendere de zui offrire tigung offrire tigung offrire tigung offrire ti gong avversario doi shou avversario doi shou avversario doi shou avversario doi shou risultato gii guo risultato gii guo risultato gii guo risultato gii guo pacchetto pao pacchetto pao pacchetto pao pao partecipare zanzia partecipare zanzia partecipare zanzia partecipare zanzia negativo fu negativo fu al giorno al giorno d'oggi rujin al giorno d'oggi rujin occasione changhe occasione changhe tose tosse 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 quesou offendere tue zue offendere other instructional offende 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 avversario avversario risultato risultato pacchetto pacchetto partecipare partecipare passaporto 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 inquinamento passaporto positivo Positivo Possedere Incinta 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 Impedire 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 Before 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 Positivo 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 Product Passport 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 Wurran Positivo Trred Positivo POSSEDERE GIO INCINTA INCINTA INPEDIRE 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 PRECEDENTE ICHIAN PRECEDENTE ICHIAN PRINCIPIO YUNLÌ PRINCIPIO YUNLÌ PRODUTTO CHANPIN PRODUTTO CHANPIN VEATARE GINA VI PATARE GINA VI PATARE GINA VI PATARE GINA ICHIAN fornire tigong fornire tigong fornire tigong fornire tigong punire chengji punire chengji punire chengji punire chengji Acquista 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto recuperare sostituire richiesta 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 rispondere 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 viattare viattare fornire ti gong fornire ti gong punire punire chengzi punire chengzi acquista ti gong acquista ti gong raramente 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 rendersi conto raramente rendersi conto raramente raramente recuperare raramente recuperare raramente sostituire sostituire genghwan sostituire genghwan richiesta Richiesta Rispondere Rispondere Revisione PINGRUN Revisione PINGRUN Revisione PINGRUN Liberare Baitkho Liberare Baitkho Liberare Baitkho Liberare Baitkho Bagno Y Bagno Y Bagno Y Bagno Y Falegname Muziang Falegname Muziang Falegname Muziang Falegname Muziang Di Guan Yu Di Di Guanyu Di Guanyu Di Guanyu Supra Yishang Supra Yishang Supra Yishang Yishang Fa Chiang Chiang Fa Chiang Fa Chiang Chiang Essere d'accordo Tongyi Tongyi Essere d'accordo Tongyi Essere d'accordo Tongyi Essere d'accordo Tongyi Avanti Avanti Sien Avanti Sien Avanti Sien Sien Quasi Quasi Revisione PINGRUN Liberare Liberare Bagno Falegname Falegname Di Sopra Isang Sopra Isang Fa Cien Fa Cien Essere d'accordo TONGI Essere d'accordo TONGI Avanti Avanti Sien Avanti Sien Quasi Cichu Quasi Cichu Lungo IAN Lungo IAN Lungo IAN Lungo IAN Già IJING Già IJING Già IJING Già IJING MASTICARE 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 GIGI SCALATA PA SCALATA PA SCALATA PA SCALATA PA COMUNE diario discutere discutere durante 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 sforzo kung fu sforzo kung fu sforzo kung fu sforzo kung fu elementare chú ji elementare chú ji elementare chú ji elementare chú ji lungo yán lungo yán già già ji jing già ji jing ji jing masticare chú ji jing masticare chú ji jing scalata pà scalata comune comune gungtong comune gungtong diario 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 Sforzo. Kung fu. Elementare. Chuji. Elementare. Chuji. Eccellente. Youshiu. Eccellente. Youshiu. Eccellente. Youshiu. Eccellente. Youshiu. Experienza. Jinyan. Experienza. Jinyan. Experienza. Jinyan. Experienza. Jinyan. Farina. Mianfen. Farina. Mianfen. Farina. Mianfen. Farina. straniero inoltrare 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 friggere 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 qualificarsi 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 quantità quantità funzione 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 modesto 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 eccellente eccellente esperienza esperienza farina farina straniero straniero inoltrare inoltrare 向前 friggere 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 qualificarsi qualificarsi quantità 数量 quantità 数量 funzione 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 modesto modesto cienxi modesto cienxi box auto box auto box auto box auto box auto box auto profondo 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 moussat moussat omicidio moussat omicidio moussat omicidio moussat grado nianji grado nianji grado nianji grado nianji grammatica ufa grammatica ufa grammatica ufa grammatica ufa isolato gali isolato gali isolato gali isolato gali solitario gudu solitario gudu solitario gudu solitario gudu anelare siangwang anelare siangwang anelare siangwang anelare siangwang allarme bojjing bojing allarme bojing allarme bojing bojing box auto box auto cheku box auto cheku profondo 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 bani niengi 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 sanitario anelare anelare allarme allarme abbandonare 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 variare ben watermelon variare banterio qua banterio qua banterio qua indagare preciso preciso svanire misurare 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 lamento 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 giustificare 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 lamento abbandonare abbandonare variare cambiare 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 qui cambiare diocere indagare diocere preciso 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 giustificare con compromettion c'è liang misurare c'è liang lamento ai tàn lamento ai tàn morire di fame osi morire di fame osi giustificare bianjie giustificare bianjie riforma gai gè riforma gai gè riforma gai gè riforma gai gè dedicare feng xiàn dedicare feng xiàn dedicare feng xiàn dedicare feng xiàn tendere chù xiàn tendere chù xiàn tendere chù xiàn allegare lettera allegare lettera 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 inferiore disperse disperse università disperse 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 perire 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 sicuro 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 ristabilire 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 acquisire acquisire occupare occupare riforma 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 dedicare funghien dedicare funghien tendere qü xiang tendere qü xiang allegare lianjie allegare lianjie ispezionare giancaa ispezionare giancaa perire luen perire luen sicuro anqian sicuro anqian ristabilire ristabilire acquisiere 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 occupare janji occupare janji piangere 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 sospettare brontolare brontolare intrattenere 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 cominciare cominciare consumare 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 comprendere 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 posizione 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 accelera accelerare piangere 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 sospettare sospettare brontolare brontolare intrattenere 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 comprendere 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 conserva maturo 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 manturo perdono intrattenere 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 superare esportare esportare modificare esportare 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 insistere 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 maturo maturo mancanza mancanza interrompere superare esportare esportare 出口 modificare modificare stima 估计 估计 apprezzare apprezzare insistere insistere percepire 感激 percepire 感激 percepire 感激 percepire 感激 responsabile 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 主管 riconoscere 確認 riconoscere 確認 riconoscere 確認 distinguere distinguere 區分 distinguere 區分 distinguere 區分 distinguere 區分 coinvolgere 設計 coinvolgere 設計 coinvolgere 設計 coinvolgere 設計 intromettersi 侵入 intromettersi 侵入 intromettersi 侵入 intromettersi 侵入 ricompensa ciangli ricompensa ciangli ricompensa ciangli ricompensa ciangli tormento chiamò thruminto chiamò tormento chiamò tormento thrummmo pubblicazione scarico percepire responsabile riconoscere riconoscere distinguere distinguere coinvolgere coinvolgere intromettersi intromettersi ricompensa ricompensa tormento tormento pubblicazione pubblicazione scarico scarico sopportare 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 esitare ci esitare sostituto ti dai sostituto ti dai sostituto ti dai sostituto ti dai potenziale cien zai potenziale cien zai potenziale cien zai potenziale cien zai tentativo nuli tentativo nuli tentativo nuli trascurare hu lue trascurare hu lue trascurare hu lue trascurare hu lue dettaglio 橄琴 dettaglio xang-chiing dettaglio xang-chiing dettaglio xang-chiing lenire confuso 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 ricevuta sopportare sopportare esitare esitare sostituto sostituto potenziale potenziale tentativo tentativo trascurare trascurare dettaglio dettaglio lenire confuso confuso ricevuta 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 migliorare migliorare promuovere sujin promuovere sujin promuovere sujin promuovere sujin corretto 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 privato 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 rovinare rovinare strato alterare 改变 alterare alterare 改变 alterare 改变 speculare twinza speculare twinza speculare twinza speculare sollecitare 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 migliorare migliorare promuovere promuovere corretto corretto diffondere diffondere privato privato rovinare rovinare strato alterare alterare speculare speculare sollecitare sollecitare esercizio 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 ignorare hu shi ignorare hu shi ignorare hu shi ignorare hu shi rappresentare 代表 rappresentare 代表 rappresentare 代表 rappresentare 代表 nascondere inzang nascondere inzang nascondere inzang nascondere inzang totale 초 chú totale chú totale totale lusingare eccezionale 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 personalità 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 estendere 延伸 estendere 延伸 estendere 延伸 estendere 延伸 fare riferimento 参考 fare riferimento 参考 fare riferimento 参考 fare riferimento 参考 esercizio esercizio xing shi esercizio xing shi ignorare xing shi xing shi xing shi rappresentare 代表 代表 rappresentare 代表 nascondere 隱藏 nascondere 隱藏 totale totale shuo chu totale shuo chu lusingare feng chang lusingare feng chang eccezionale youshiu eccezionale youshiu personalità personalità goxing personalità goxing estendere 延伸 estendere 延伸 fare riferimento 参考 fare riferimento 参考 rimborso 退 rimborso 退 rimborso 退 rimborso 退 opportunità 機會 opportunità 機會 opportunità 機會 opportunità 機會 orale koufu orale koufu orale koufu orale koufu pochi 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 moderare at kouk hou kouk hou Affidabile. Cercato. Affidabile. Cercato. Assorbire. Sissou. Assorbire. Sissou. Assorbire. Sissou. Dare la precedenza. Rang. Dare la precedenza. Rang. Dare la precedenza. Rang. Dare la precedenza. Rang. Meditare. Yousi. Meditare. Yousi. Meditare. Meditare. Yousi. Psicologia. Xinli-xue. Psicologia. Xinli-xue. Psicologia. Xinli-xue. Psicologia. Xinli-xue. Rimborso. Rimborso. Tuoi. Opportunità. Gi'hui. Opportunità. Gi'hui. Orale. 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 Pochi. Sao-shu. Pochi. Sao-shu. Moderare. Rosal. Moderare. Ci'ho-shu. Sino-sino. Potremmo. Sino. E'ito. Sport. Sino. Sino. Asso-sino. Assorbire. Sino. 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 dare la precedenza 让 meditare meditare psicologia psicologia imbarazzare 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 rimprovero zebei rimprovero zebei rimprovero zebei rimprovero zebei residente 지민 residente 지민 residente 지민 residente 지민 resistere 看 resistere 看 resistere 看 resistere 看 disorientare 困惑 disorientare 困惑 disorientare 困惑 disorientare 困惑 affermare 断念 afirmare 断念 afirmare 断念 afirmare 断念 ammettere ammettere chengren ammettere chengren ammettere chengren chengren perseguitare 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 lanciare lanciare imbarazzare imbarazzare rimprovero rimprovero residente residente resistere resistere disorientare disorientare affermare ammettere 承認 ammettere 承認 pedone pedone xingren pedone xingren perseguitare lanciare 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 xingre fe组 положeno xingri xingren xingri xingri fingere circolare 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 contemplare circolare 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 INFU FAR FRUNTE INFU FAR FRUNTE ADATTARE SIYING ADATTARE SIYING ADATTARE adattare adottare caiyong adottare caiyong adottare caiyong adottare caiyong sottoscrivi tijiao sottoscrivi tijiao sottoscrivi tijiao sottoscrivi tijiao convincere shuo fu convincere shuo fu convincere shuo fu convincere shuo fu attributo shu xing attributo shu xing attributo shu xing attributo shu xing sondaggio sondaggio diaccia sondaggio diaccia sondaggio sondaggio diaccia fingere giaccia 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 circolare liutong circolare liutong contemplare contemplare chen si contemplare chen si far fronte infu far fronte infu adattare shi ying adattare shi ying adottare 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 shi ying sottoscrivi tijiao sottoscrivi tijiao tijiao convincere shuo fu convincere shuo fu attributo attributo shu xing attributo shu xing sondaggio sondaggio diaccia sondaggio diaccia investire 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 rallegrare hu rallegrare hu rallegrare rallegrare Rallegrare. Fare affidamento. Fare affidamento. Fare affidamento. Fare affidamento. Facilmente. Ronghi. Facilmente. Ronghi. Facilmente. Ronghi. Facilmente. Ronghi. Comunicare. Pongsin. Pongsin. Comunicare. Pongsin. Comunicare. Pongsin. Vissare. Fannao. vessare fanno vessare fanno vessare fanno nervoso 緊張 nervoso 緊張 nervoso 緊張 nervoso 緊張 di fronte di fronte perdona perdona paziente investire rallegrare rallegrare fare affidamento fare affidamento facilmente facilmente comunicare comunicare 通信 vessare fanno vessare fanno nervoso 緊張 緊張 dire di fronte di fronte di fronte di fronte perdono paziente assistente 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 programma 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 sincero sincero limitare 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 限制 accarezzare zhengai accarezzare zhengai accarezzare zhengai accarezzare zhengai escludere 排除 escludere 排除 escludere 排除 escludere 排除 genuino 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 真正 selvaggio e manren selvaggio e manren selvaggio e manren selvaggio e manren intricato coi zong fù zà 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 mortale fan ren mortale fan ren mortale fan ren mortale fan ren assistente giù li assistente giù li programma si gian biao programma si gian biao sincero sincero zheng chàng sincero zheng chàng limitare xian zhi limitare xian zhi accarezzare zheng ai zheng ai accarezzare zheng ai escludere pai chù escludere escludere pai chù genuino zheng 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 esotico imperativo imperativo adeguato esotico esotico reciproco esotico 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 hui huang brillante hui huang supremo sui gao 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 completo completo atletico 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 finale sui zhōng finale sui zhōng finale finale esotico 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 imperativo adeguato adeguato reciproco splendido splendido brillante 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 supremo sui gao sui gao completo completo c'è di completo c'è di atletico 競技 atletico 競技 finale sui zong finale sui zong distruttivo yo hai distruttivo yo hai distruttivo yo hai distruttivo yo hai distaccato changran distaccato changran distaccato changran distaccato changran delib Ardo deliberato delib Ardo deliberato dolori ai si dolori ai si dolori ai si dolori ai si fisico uli fisico uli fisico uli uli trasparente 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 ostinato ostinato ongo ostinato ongo ostinato ongo sperimentare si sperimentare si sperimentare si sperimentare si puntuale si puntuale si puntuale puntuale si si distruttivo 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 si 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 Ostinato. Wanku. Sperimentare. Shiyan. Sperimentare. Shiyan. Puntuale. Chuixi. Puntuale. Chuixi. Maleducato. Wuli. Maleducato. Wuli. Maleducato. Wuli. Maleducato. Wuli. Serio. Rien zhen. Serio. Rien zhen. Serio. Rien zhen. Serio. Rien zhen. Ordinario. Puhong. Ordinario. Puhong. Ordinario. Puhong. Ordinario. Puhong. Preferibile. Zui hao. Preferibile. Zui hao. Preferibile. Preferibile. Zui hao. Nudo Femminile Nüren Femminile Nüren Femminile Nüren Femminile Nüren Deficiente Quifar Deficiente Quifar Deficiente Quifar Deficiente Quifar Conciso Ciengie Conciso Ciengie Conciso Ciengie conciso zianjie delicato zingqiao delicato zingqiao delicato zingqiao delicato zingqiao tendenza qi shi tendenza qi shi tendenza qi shi tendenza qi shi maleducato wu li maleducato wu li serio rin zhen serio rin zhen ordinario puhong ordinario puhong preferibile zi hao preferibile zi hao nudo luo nudo luo femminile nüren femminile nüren deficiente quai fa quai fa deficiente quai fa conciso zianjie conciso zianjie delicato delicato jingqiao delicato jingqiao tendenza qi shi tendenza qi shi carriera shi carriera shi carriera shi carriera shi chupiiao schiavi tu nuli schiavi tu nuli schiavi tu nuli schiavi tu nuli architettura jianju architettura jianju architettura jianju architettura jianju aplauzi jangsheng aplauzi jangsheng aplauzi jangsheng aplauzi jangsheng scultura diangsu scultura diangsu scultura diangsu scultura diangsu termometro wenduji termometro wenduji termometro wenduji termometro wenduji sospendere zanting sospendere zanting sospendere zanting sospendere zanting ereditare jichang ereditare jichang ereditare jichang ereditare jichang karatteristica terzeng caratteristica terzeng caratteristica carriera votazione schiavitù schiavitù architettura applausi applausi scultura schiavitù schiavitù termometro termometro sospendere sospendere ereditare ereditare sospendere caratteristica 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 allungare cerimonia cerimonia rimpiangere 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 impresa impresa raggiungere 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 tragedia tragedia rafforzare giacchiang rafforzare giacchiang accusare guo accusare guo bilancio guo bilancio guo estremo giudan estremo giudan allungare shenjan allungare shenjan cerimonia cerimonia e-si rimpiangere ho-hui rimpiangere ho-hui impresa IMPRESA RAGIUNGERE TRAGEDIA TRAGEDIA AVARO AVARO DISOCCUPACIONE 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 ESTERNO WAIBU ESTERNO WAIBU ESTERNO WAIBU EQUATORE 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 RAZIONALE COLLIDA RAZIONALE COLLIDA RAZIONALE COLLIDA RAZIONALE COLLIDA COLLTO SHIZI COLLTO SHIZI PRUDENTE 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 B spell RAZIONALE RAZIONALE RADICALE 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 puro chuen oscuro mongrong oscuro mongrong oscuro mongrong oscuro mongrong avaro linsegui avaro linsegui disoccupazione 失業 disoccupazione 失業 esterno 外部 esterno 外部 Equatore 赤道 Equatore 赤道 razionale 合理的 razionale 合理的 colto 十字 colto 十字 prudente 保守 prudente 保守 radicale 雞 radicale 雞 puro chuen puro chuen oscuro mongrong oscuro mongrong strano 同性 迷 strano 同性 迷 strano 同性 迷 strano 同性 迷 sano di mente 明治 sano di mente 明治 di mente 明治 的 sano di mente 明治 的 struttura 结果体 struttura 结果体 struttura 结果体 struttura 结果体 aristocrat 葵 aristocrat 葵 aristocrat 葵 工资 grave 嚴重 grave 嚴重 grave 嚴重 grave 嚴重 zelo 热情 zelo zelo 热情 zelo 热情 prova 神訓 prova 神訓 prova 神訓 prova 神訓 負担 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 regno 領域 regno 領域 regno 領域 領域 strano 同性 領域 sano di mente 明智 sano di mente 明智 struttura 結構 結構 aristocrazia guizu aristocrazia guizu salario 工资 salario 工资 grave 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 zelo 熱情 熱情 烈情 prova 神訓 prova 神訓 Fardello Fudan Fardello Fudan Regno Linghi Regno Linghi Vago Morhù Vago Morhù Vago Morhù Vago Morhù Banale Bu重要da Banale Bu重要da Banale Bu重要da Banale Bu重要da Apparente 明顯da Apparente 明顯da Apparente 明顯da Apparente 明顯da Intero 整個 Intero 整個 Intero 整個 Intero Stavile Gianni Stavile Gianni Stavile Stavile Gianni Stavile Gianni Assurdo Shvangdan Assurdo Shvangdan Assurdo assurdo fornitura 供應 fornitura 供應 fornitura 供應 fornitura 供應 greggio 原油 greggio 原油 greggio 原油 greggio 原油 telaio zhen telaio zhen telaio zhen telaio zhen funte ziyuan funte ziyuan funte ziyuan funte ziyuan vago mohu vago mohu banale bu重要de banale bu重要de apparente 明顯 apparente 明顯 d intero zhengge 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 fornitura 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 greggio uan yu greggio uan yu telaio zhen telaio zhen fonte ziyuan fonte ziyuan crepuscolo mu crepuscolo mu crepuscolo mu crepuscolo mu consapevole ishi consapevole ishi consapevole ishi astratto chousiang astratto chousiang astratto chousiang astratto chousiang astratto calcestruzzo gt notevole notevole sollievo sollievo fudiao sollievo fudiao sollievo fudiao conferire cg conferire cg conferire cg conferire cg intraprendere chengtan intraprendere chengtan intraprendere chengtan intraprendere chengtan difesa 防御 difesa 防御 difesa 防御 difesa 防御 timido tanxiao timido tanxiao timido tanxiao timido tanxiao crepuscolo mu mu crepuscolo mu consapevole yishi consapevole yishi astratto cg calcestruzzo calcestruzzo giti calcestruzzo giti notevole chengtanxiao notevole chengtanxiao sollievo fudiao sollievo fudiao conferire cg conferire cg intraprendere chengtanxiao intraprendere chengtanxiao difesa fangyu difesa fangyu timido tanxiao timido tanxiao durevole naiyong durevole naiyong durevole naiyong durevole naiyong cospicuo sienzhe cospicuo sienzhe cospicuo sienzhe cospicuo sienzhe Assimilare assimilare solenne solenne famigerato perseguire perseguire sottile sottile utilizzare liyong utilizzare liyong utilizzare liyong convertire Convertire Disprezzare Durevole Durevole Cospicuo Assimilare Assimilare Solenne Solenne Famigerato Famigerato Perseguire Perseguire Sottile Sottile Utilizzare Utilizzare Convertire Convertire Disprezzare Taoyen Disprezzare Taoyen Indulgere Fangzong Indulgere Fangzong Indulgere Fangzong Indulgere Fangzong Immemorabile Taigú Immemorabile Taigú Immemorabile Taigú Immemorabile Taigú Costruttivo costruttivo jian she sing costruttivo jian she sing costruttivo jian she sing compensare Buc-chan compensare Buc-chan compensare Buc-chan compensare Buc-chan incontrare incontrare tipico intenso specializzarsi tradire tradire dominare dominare indulgere indulgere immemorabile immemorabile costruttivo costruttivo compensare compensare incontrare incontrare tipico tipico intenso intenso piccolare specializzarsi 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 primitivo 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 superficiale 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 aviazione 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 navigazione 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 morale dov'è? morale dov'è? morale dov'è? morale dov'è? risorsa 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 ziyuan temporaneo linshi temporaneo linshi temporaneo linshi temporaneo linshi paio doi paio doi paio doi paio doi agricoltura non agricoltura non agricoltura non agricoltura non ye fastidio ziyal fastidio ziyal fastidio ziyal fastidio ziyal Primitivo Primitivo Superficiale Superficiale Aviazione Navigazione Morale Morale Risorsa Ziyuan Risorsa Ziyuan Temporaneo Linshi Temporaneo Linshi Paiyo Doi Paiyo Doi Agricultura Nongye Agricultura Nongye Fastidio Ziyuan Fastidio Ziyuan Crudeltà Crancù Crudeltà Crancù Crudeltà Crancù Crudeltà Crancù Adempiere Lüxing Adempiere Lüxing Adempiere Lüxing Adempiere Lüxing Creare Crancù Creare Crancù Creare Crancù Creare Crancù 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 Assoluto Crancù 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 supplicare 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 librarsi liberarsi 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 regolare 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 dissoluto fuang hyun Dissoluto Huang yin Dissoluto Huang yin Dissoluto Huang yin Rigoroso Yang ge Rigoroso Yang ge Rigoroso Yang ge Rigoroso Yang ge crudeltà adempiere creare creare assoluto rendere giu supplicare supplicare liberarsi liberarsi regolare regolare dissoluto hoang yin dissoluto hoang yin rigoroso 嚴格 rigoroso 嚴格 negligenza shuhu negligenza shuhu negligenza shuhu negligenza shuhu beatitudine fu beatitudine fu beatitudine fu beatitudine fu antipatia fangal antipatia fangal antipatia fangal reazione fangyin reazione fangyin reazione fangyin reazione fangyin atmosfera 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 da ci zan satellitare waising satellitare waising satellitare waising satellitare waishing eccesso goliang eccesso goliang eccesso goliang eccesso goliang ritardo 延遲 ritardo 延遲 ritardo 延遲 ritardo 延遲 indispensabile 必不可想 indispensabile 必不可想 indispensabile 必不可想 indispensabile 必不可想 obbligo 义物 obbligo iu obbligo iu obbligo iu negligenza shu hu negligenza shu hu beatitudine fu beatitudine fu antipatia antipatia 反感 antipatia 反感 reazione 反应 reazione 反应 atmosfera 大气 atmosfera 大气 atmosfera 大气 atmosfera satelitare waising satelitare waising eccesso rilas la liga iu rilā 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 yāṁā rilā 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 EWU Obligo EWU Oracolo SIN YUI Oracolo SIN YUI Oracolo SIN YUI Oracolo SIN YUI REDE GIGI CHENG ZE REDE GIGI CHENG ZE REDE GIGI CHENG ZE REDE GIGI CHENG ZE ESSENZIALE BIYAO ESSENZIALE BIYAO ESSENZIALE BIYAO ESSENZIALE BIYAO COSTANTE BUBIEN COSTANTE BUBIEN COSTANTE BUBIEN BIYAO INCURABile BU KE JEUIAO INCURABile BU KE JEUIAO INCURABile BU KE JEUIAO INCURABile BU KE JEUIAO INFINITO wu chiong infinito wu chiong infinito wu chiong infinito wu chiong irresistibile irresistibile huangwu stérile huangwu stérile huangwu stérile ho un u distinto bu tong distinto bu tong distinto bu tong distinto bu tong particolare cutting particolare cutting particolare cutting particolare cutting oracolo shen yu oracolo shen yu erede gicheng zhe erede gicheng zhe essenziale bi yu essenziale bi yu costante bu bien costante bu bien incurabile bu ke jiu yu incurabile bu ke jiu yu infinito wu chiu infinito wu chiu irresistibile bu ke khanji irresistibile bu ke khanji sterile huang wu sterile huang wu distinto bu tong distinto bu tong particolare particolare 特定 particolare 特定 denso diplomazia 外交 diplomazia 外交 diplomazia 外交 diplomazia 發生 testimone apprendimento testimone apprendimento testimone apprendimento testimone 見證人 ambiguo 曖昧 ambiguo 曖昧 曖昧 ambiguo purpa e'en su purpa e'en su purpa e'en su purpa e'en su anarkia Anarchia Scrutinio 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 Sennchà Reputazione Sngyu Reputazione Sengyu Reputazione Reputazione Sengyu Squerone Gucità Squerone Gucità Sperone Sperone Volgare Volgare Denso Diplomazia Vajjau Diplomazia Vajjau Testimone Ken證人 Testimone Ken證人 Ambiguo Aimei Ambiguo Aimei Poppa Puppa Anarchia Anarchia Scrutinio Scrutinio Sencha Reputazione Sengyu Reputazione Sengyu Sperone Gutsi Sperone Gutsi Categoria Leibie Categoria Leibie Categoria Leibie Categoria Leibie Destino Oe Destino Oe Destino Oe Destino Oe Oe istituzione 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 utilità utilità paesaggio paesaggio posterità prole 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 geometria soggiorno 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 spedizione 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 orbita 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 canale Profeccia Devastare Vivido Vivido Rapporto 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 Fundamentale Fondamentale Fondamentale Geometria Geometria Soggiorno Chi-Chi Soggiorno Chi-Chi Spedizione Yuen-Zheng Espedizione Yuen-Zheng Orbita Gui-Dao Orbita Gui-Dao Canale Canale Chi-Dao Canale Chi-Dao Profeccia Gui-Yen Profeccia Gui-Yen Devastare Rou-Lin Devastare Rou-Lin Vivido Shem-Dao Shem-Dao Rapporto Giang-Wang Rapporto Giang-Wang Rapporto Giang-Wang arrogante Aumman Arrogante Aumman arrogante Aumman materia'le 6 materiale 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 zai liha materiale zai liha Contro contra 殺就是 contra 殺就是 contra 殺就是 contra 犯就是 nello stesso modo 一樣 nello stesso modo 一樣 nello stesso modo 一樣 Nello stesso modo. Identificazione. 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 Immaginario. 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 Impressionante. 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 ansioso. la zona. la zona. si vergogna. arrogante. materiale. contro. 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 nello stesso modo. nello stesso modo. identificazione. identificazione. immaginario. immaginario. impressionante. impressionante. ansioso. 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 la zona. la zona. si vergogna. si vergogna. assegnazione. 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 finpei. brezza. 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 brezza portare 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 attenzione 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 注意 attenzione 注意 celebrare ching-choo celebrare ching-choo celebrare ching-choo celebrare ching-choo certo mou-xie certo mou-xie certo mou-xie mou-xie truffare zuo-bi truffare zuo-bi truffare zuo-bi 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 sier-bi lian collegare lian assegnazione funpei assegnazione funpei brezza wifong brezza wifong portare portare attenzione attenzione celebrare celebrare certo qualche certo qualche truffare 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 università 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 denuncia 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 baoyuan collegare lian collegare lian contenere baohan contenere baohan contenere baohan contenere baohan conveniente fungbiain conveniente fungbiain conveniente fungbiain conveniente fungbiain conversazione con versazione hui hua con versazione hui hua conversazione hui hua costo che non bene costo che non bene costo e costo che non bene credito sinyong credito sinyong credito sinyong credito sinyong ingannare chiepien ingannare chiepien ingannare chiepien ingannare chiepien decidere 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 partire li kai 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 dipendere ь靠 Di pendere dependere la presso uman la presso urban la presso many la presso new men contenere conveniente conversazione costo credito ingannare decidere decidere partire partire dipendere dipendere depresso depresso scoprire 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 doppio dubbio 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 huai yi formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica imbarazzato ganga imbarazzato ganga imbarazzato ganga imbarazzato ganga fuori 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 abbastanza pari pari Particolarmente Scoprire Discussione Doppio Dubbio Formazione scolastica Formazione scolastica Imbarazzato Inbarazzato Vuoto Abbastanza Abbastanza Esattamente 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 Esaminare Esaminare Esattamente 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 Scusa Scusa Sibai Fallimento Sibai Giusto Gungping Giusto Gungping Giusto Gungping Giusto Gungping Allacciare Si Allacciare Si Allacciare Si Allacciare Si Provisione Previsione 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 E Ex Kosten franco informale insetto esattamente esattamente esaminare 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 franco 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 esaminare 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 確保 occupazione 佔用 occupazione 佔用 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 侵域 监狱 侵域 监狱 侵域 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 Chienghi Segritario Misù Segritario Misù Segritario Misù Segritario Misù Silenzio Anjan Silenzio Anjan Silenzio Silenzio Temperatura Commercio Miao yi Commercio Miao yi Verdura Verdura Anziché Daiti Anziché Daiti Far un piano Zidin 一个计划 Far un piano Zidin 一个计划 Assicurarsi Cuebao Assicurarsi Cuebao Occupazione Zan Yong Occupazione Zan Yong Trigione Cianyu Prigione Cianyu Secretario Mishu Secretario Mishu Silenzio Anjing Silenzio Anjing Temperatura Temperatura Windu Temperatura Windu Commercio Miao yi Commercio Miao yi Verdura Shuzai Shuzai Allegro Quaihuo Allegro Quaihuo Allegro Quaihuo Allegro Strecdo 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 Railroads Strecdo Strecdo Ricorrere CYICHY Ricorrere CYCHY Ricorrere CYCHY ricorrere situazione 情況 situazione 情況 situazione 情況 situazione 情況 di letto 洗 di letto 洗 di letto di letto di letto amiraglio sangjiang amiraglio sangjiang amiraglio sangjiang amiraglio sangjiang funerale zangli funerale zangli funerale zsangli zsangli funerale zsangli tesoro baozang tesoro baozang tesoro baozang tesoro baozang ammirazione chinpei ammirazione chinpei ammirazione chinpei ammirazione chinpei assenso 同i assenso 同i assenso 同i assenso 同意 allegro 快活 allegro 快活 stretto 狭窄 stretto 狭窄 ricorrere 采取 ricorrere 采取 situazione 情況 situazione 情況 di letto 喜 di letto 喜 ammiraglio 上將 ammiraglio shang jiang funerale zang li funerale zang li tesoro bao zang tesoro bao zang ammirazione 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 chinpei assenso 同意 assenso 同意 rendito 收入 rendito 收入 rendito 收入 rendito 收入 carburante Carburante Mobilia Riparo Territorio Territorio Imitazione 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 Alternativa Tiede Alternativa Tiede Alternativa Tiede Alternativa Tiede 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 Prefazione Tiede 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 仕事 reddito 收入 reddito 收入 carburante 汽油 carburante 汽油 mobilia 家具 mobilia 家具 保護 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 территорio 領土 território 領土 保護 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 Alternativa tiadai alternativa tiadai fogliame yezzi fogliame yezzi prefazione cianyan prefazione cianyan dispetto ezoji partenza chufa partenza chufa partenza chufa partenza chufa superficie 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 affare affare essere in ritardo per c'è dalla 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 ignoranza wu ji ignoranza wu ji ignoranza wu ji ignoranza wu ji popolarità sheng wang popolarità sheng wang popolarità sheng wang popolarità sheng wang merce shang pin merce shang pin merce shang pin merce shang pin predice sore chiēn rēn prèdece sore chiēn r Puerto zi ikiang rēn prèdece sore DÀI CÈ TRATTO TÈZÕNG TRATTO TÈZÕNG TRATTO TÈZÕNG TRATTO TÈZÕNG PARTENZA CHÚFÁ PARTENZA CHÚFÁ SUPERFICE BIAOMIEN SUPERFICE BIAOMIEN AFFARE TÈZÕNG HUANZIA AFFARE TÈZÕNG HUANZIA TÈZÕNG HUANZIA ESSERE IN RITARDO PER CIDAOLE ESSERE IN RITARDO PER CIDAOLE IGNORANZA WUZI IGNORANZA WUZI POPOLARITÀ SHÊN WANG POPOLARITÀ SHÊN WANG MERCE MERCE SHÂN PIN MERCE SHÂN PIN PREDECESSORE CHIÈN RIN PREDECESSORE CHIÈN RIN OSPITALITÀ OSPITALITÀ DAIKE OSPITALITÀ DAIKE TRATTO TÈZÕNG TRATTO TÈZÕNG TRADITÔRE PANTHU TRADITÔRE PANTHU TRADITÔRE PANTHU TRADITÔRE PANTHU ENIGMA MIYÜ ENIGMA MIYÜ ENIGMA MIYÜ ENIGMA MIYÜ CONFORTO WEIJIE CONFORTO WEIJIE CONFORTO WEIJIE CONFORTO WEIJIE VISIONE SILI VISIONE SILI VISIONE SILI VISIONE SILI TRADIMENTO BEIJIE TRADIMENTO BEIJIE TRADIMENTO BEIJIE TRADIMENTO BEIJIE PASCOLO MUCHANG PASCOLO MUCHANG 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 SAMA MINGSHEN SAMA MINGSHEN SAMA MINGSHEN SAMA MINGSHEN NABY NABY rongchi nave rongchi nave rongchi campione yangpin campione yangpin campione yangpin campione traccia genzong traccia genzong traccia genzong traccia genzong traditore pantu traditore pantu enigma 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 miy conforto waijie conforto waijie visione shi li visione shi li tradimento bei xin qi yi tradimento bei xin qi yi pascolo mu chang pascolo mu chang sama ming sheng sama ming sheng nave rongchi nave rongchi campione yangpin campione yangpin traccia genzong traccia genzong sonno sui mian sonno sui mian sonno sui mian sonno sui mian raccogliere shou chang raccogliere shou chang raccogliere shou chang raccogliere shou chang tatto fincongan tatto fincongan tatto fincongan tato fincongan elemento yuenarrive elemento spasimo difetto rivolta rivolta popolare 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 temperanza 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 temperamento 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 sonno sonno 睡眠 sonno 睡眠 raccogliere rivolta hyacin seng m m Tatto Elemento Spasimo Difetto Difetto Rivolta Rivolta Popolare Temperanza Temperamento Temperamento Espansione Espansione Expansione Expansione Produzione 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 Chanlian Occhiata Yipie Occhiata Yipie Occhiata Yipie Occhiata Yipie Vena Vena Tzent million vena vena conclusione 结论 conclusione 结论 conclusione 结论 conclusione 结论 pessimista peiguanzuujie zhe pessimista peiguanzuujie zhe pessimista peiguanzuujie zhe pessimista peiguanzuujie zhe fantasticheria mongsiang fantasticheria mongsiang fantasticheria mongsiang fantasticheria mongsiang Mischela 混合物 Mischela 混合物 Mischela 混合物 Mischela 混合物 lavoretto lavoretto esperto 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 espansione espansione produzione produzione occhiata occhiata vena vena conclusione 结论 conclusione 结论 pessimista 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 fantasticheria mongsiang fantasticheria mongsiang miscela 混合物 miscela miscela 混合物 lavoretto cucchaisi lavoretto cucchaisi esperto giuangia esperto giuangia rapimento huantianshi di rapimento huantianshi di rapimento huantianshi di rapimento huantianshi di piogniare sienfeng piogniare sienfeng piogniare sienfeng piogniare sienfeng vendetta fučau vendetta fučau vendetta fučau vendetta fučau riposo siousi riposo siousi riposo siousi riposo siousi Autore trono prospettiva espressione espressione benefattore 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 rapimento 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 vendetta riposo riposo autore autore pubblico pubblico trono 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 prospettiva prospettiva espressione piada benefattore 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 sobborgo Stagnanile Subborgo Stagnanile Proposta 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 ti an proposta ti an fase siang fase siang fase siang fase siang assaporare assaporare stato stato drenare pai sui drenare pai sui drenare pai sui drenare pai sui nazionalità guo gii nazionalità guo gii nazionalità guo gii nazionalità guo gii entrata ruco entrata ruco entrata ruco entrata ruco arrivo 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 soborgo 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 proposta proposta fase fase assaporare stato stato drenare drenare nazionalità nazionalità entrata entrata ruco arrivo doda arrivo doda in via di estinzione bingwei in via di estinzione bingwei maggioranza due maggioranza due maggioranza due maggioranza due testardo due testardo due testardo due testardo due parlamento yihui parlamento yihui parlamento yihui parlamento yihui giuramento shiyan giuramento shiyan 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 raro hanjian raro hanjian raro hanjian raro enormous raro gigi 巨大 enorme gigi enormous enormi gigi gigi car schei chihui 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 caccia shou lié pressione ya li pressione ya li pressione pressione ya li ghiacciaiyo pynchuan ghiacciaiyo pynchuan ghiacciaiyo pynchuan Ghiacciaio. Bingschuan. Metropoli. Dohuei. Metropoli. Dohuei. Metropoli. Dohuei. Maggiuranza. Dohsu. Maggiuranza. Dohsu. Testardo. Ghejiang. Testardo. Ghejiang. Parlamento. Yihui. Parlamento. Yihui. Giuramento. Shiyan. Giuramento. Shiyan. Raro. Hanjian. Raro. Hanjian. Enorme. Gyuida. Enorme. Gyuida. Caccia. Shouli. Caccia. Shouli. Pressione. Pressione. Iali. Ghiacciaio. Bingschuan. Ghiacciaio. Bingschuan. Metropoli. Dohuei. Metropoli. Dohuei. Prateria. Ciudad. Tupac. Tupac. Prateria. Ciudad. Prateria. Tupac. Culla. Haglant. Culla. Haglant. Culla. Culla. incidente incapacità compatto elezione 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 carità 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 cammino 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 ministro bujang ministro bujang ministro bujang ministro bujang aumentare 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 prateria saowyan prateria saowyan culla yanglan culla yanglan incidente shijian incidente shijian incapacità wuli incapacità wuli di compatto jincao compatto jincao elezione shuan ji elezione shuan ji carità carità shijian ji carità shijian ji gau cammino jian zong cammino jian zong ministro bujang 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 aumentare tigao aumentare tigao riciclare huishou riciclare huishou riciclare huishou distanza guli distanza guli distanza guli guli distanza guli conservazione cunchu conservazione cunchu cunchu conservazione cunchu conservazione cunchu scena sien chang siena sien chang siena sien chang sien chang gesto sien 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 al tempo yi zi al tempo yi zi al tempo yi zi diretto zi diretto zi jie zi jie diretto zi jie diretto zi jie condutta Aspetto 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 Colonia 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 Riciclare Riciclare Distanza Distanza Conservazione Conservazione Scena Scena Gesto Soushi Gesto Soushi Al tempo Yítsi Al tempo Yítsi Diretto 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 Condotta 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 Aspetto Aspetto Fongmian Colonia Gimindi Colonia Gimindi Almeno Gimindi Gimindi Almeno Gimindi Almeno Gimindi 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 Comportamento Hingwi Comportamento Hingwi Comportamento Hingwi Comportamento Hingwi Decadimento suai bie decadimento suai bie decadimento suai bie stoffa bu stoffa bu stoffa bu stoffa bu stoffa bu emigrante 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 哲学 filosofia 哲学 vittima 受害者 vittima 受害者 vittima 受害者 vittima 受害者 miliardo shi yi miliardo shi yi miliardo shi yi miliardo shi yi armamento jing day armamento jing day armamento jing day armamento jing day subito lì kè subito lì kè subito lì kè subito lì kè almeno zi shau almeno zi shau comportamento xing way comportamento xing way decadimento shuai bian decadimento shuai bian stoffa bu stoffa bu emigrante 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 miliardo armamento subito alla fine alla fine informazione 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 punto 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 interazione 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 colloquio colloquio informazione principalmente 主要 principalmente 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 主要 guerra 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 戰 nativo 本地人 nativo 本地人 nativo 本地人 nativo 本地人 mi 也 不 ne 也 不 ne 也 不 ne 也 不 obbedire obbedire alla fine alla fine informazione punto punto interazione interazione colloquio colloquio principalmente 主要 guerra guerra nativo 本地人 non obbedire obbedire operare operare operazione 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 pacco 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 propietà produrre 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 dimostrare dimostrare rapidamente rapidamente ridurre frigorifero bingxiang frigorifero bingxiang frigorifero bingxiang operare operazione operazione pacco pacco pietà peatà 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 produrre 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 dimostrare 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 rapidamente 急速 急速 rapidamente 急速 ridurre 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 frigorifero bingxiang frigorifero bingxiang rifiuto laggi raggi religioso 宗教 religioso 宗教 richiedere 要求 richiedere 要求 richiedere 要求 richiedere 要求 risposta 响应 risposta risposta 响应 risposta 响应 riutilizzo 重用 riutilizzo 重用 riutilizzo 重用 riutilizzo giung yong sicurezza an chan sicurezza an chan sicurezza an chan sicurezza an chan soddisfare man zu soddisfare man zu soddisfare man zu soddisfare man zu an ziano chan bei an ziano chan bei an ziano chan bei an ziano chan bei senso gan senso gan can senso can senso can servire fu servire fu servire fu servire fu acuto ag' cian rui acuto cian ru acut cian ru acuto gian ru religioso religioso richiedere richiedere risposta risposta riutilizzo sicurezza sicurezza soddisfare manzù soddisfare manzù anziano chienbei anziano chienbei senso can senso can servire servire acuto acuto giro turistico guangguang giro turistico guangguang giro turistico guangguang giro turistico guangguang sottrarre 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 suggerire geni suggerire geni suggerire geni suggerire geni riposati un suio sinistro Welcome to everyone do a rest 가격 first riposati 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 giro yo lan giro yo lan giro yo lan giro io lan i pantaloni chánchu i pantaloni i pantaloni chánchu i pantaloni chánchu Unione, Lienmang prezioso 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 tempo libero tempo libero tempo libero tempo libero giro turistico guan guan giro turistico guan guan sottrarre cian qi sottrarre cian qi suggerire giang yi suggerire giang yi riposati siu xi xià riposati siu xi xià imposta Sui. Imposta. Sui. Giro. Yolan. Giro. Yolan. I pantaloni. Chancu. I pantaloni. Chancu. Unione. Lianmeng. Unione. Lianmeng. Prezioso. Yujiaji. Prezioso. Yujiaji. Tempo libero. Xianxia. Tempo libero. Xianxia. Decoro. Li. Decoro. Li. Decoro. Li. Decoro. Li. Decoro. Li. Pianeta. Xianxia. Pianeta. Xianxia. Pianeta. Xianxia. Pianeta. Xianxia. Pianeta. Xianxia. organizzazione, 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 nominare, wei, nominare, wei, nominare, wei, nominare, wei, competere,競争, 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 accusa, giang chaguan, accusa, giang chaguan, accusa, giang chaguan, tortura, cao da, tortura, cao da, tortura, cao da, diplomato, bi,-je, diplomato, bi,-je, diplomato, Pia. Fisica. Uli. Fisica. Uli. Fisica. Uli. Fisica. Uli. Cottenge. Mou. Cottenge. Mou. Cottenge. Mou. Decoro. Li. Decoro. Li. Pianeta. Xíngxing. Pianeta. Xíngxing. Organizzazione. Zúzzi. Organizzazione. Zúzzi. Nominare. Wei. Nominare. Wei. Competere. Xíngxing. Competere. Xíngxing. Accusa. Cienciàguan. Accusa. Cienciàguan. Tortura. Caudà. Tortura. Caudà. Diplomato. Pia. Diplomato. Pia. Fisica. Uli. Fisica. Uli. Cionghi. Cottage. Maou. Cottage. Maou. Ricchezza. Ciaifu. Ricchezza. Ciaifu. Ricchezza. Ciaifu. Ricchezza. Ciaifu. senza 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 abbandono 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 accettare dipendente in cinzze dipendente in cinzze dipendente in cinzze dipendente in cinzze adolescenza ching chun chi adolescenza ching chun chi adolescenza ching chun chi adolescenza vantaggio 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 pubblicizzare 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 consigliare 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 analizzare 分析 analizzare 分析 analizzare 分析 analizzare 分析 ricchezza richezza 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 senza accettare gesto dipendente dipendente adolescenza adolescenza vantaggio vantaggio pubblicizzare consigliare analizzare 分析 analizzare 分析 annunciare 宣布 annunciare 宣布 annunciare 宣布 annunciare 宣布 antico gudong antico gudong antico antico gudong artificiale 原造 artificiale 原造 artificiale 原造 artificiale 原造 asistere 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 attirare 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 piegare beneficiare respirare annunciare antico artificiale assistere assistere associo attirare attirare terribile terribile piegare guanchi piegare guanchi beneficiare beneficiare respirare huisi respirare huisi capace non capace non capace non capace confrontare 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 complicato futza complicato futza complicato futza complicato componente lingo componente lingo componente lingo componente lingo concentrarsi non so concentrarsi non so concentrarsi non so concentrarsi non so concetto 概念 concetto 概念 concetto 概念 concetto 概念 condizione 条件 condizione 条件 condizione 条件 condizione 条件 conformarsi 符合 conformarsi 符合 conformarsi 符合 conformarsi 符合 affrontare 面对 affrontare 面对 affrontare 面对 affrontare 面对 congratularsi con 祝贺 congratularsi con 祝贺 congratularsi con 祝贺 congratularsi con 祝贺 complicato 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 fuzzah componente lINGGEN COMPONENTE lINGGEN CONCENTRARSI NONSUO CONCENTRARSI NONSUO NONSUO CONCETTO GAINIEN CONCETTO GAINIEN CONDIZIONE TIAUGIÈN CONDIZIONE TIAUGIÈN CONFORMARSI FUHÈ CONFORMARSI FUHÈ AFFRONTARE MEN DUÈ AFFRONTARE MEN DUÈ CONGRATULARSI CON JUHÈ CONGRATULARSI CON JUHÈ TENERE CONTO COOLY TENERE CONTO COOLY TENERE CONTO COOLY TENERE CONTO COOLY CONSULTARE CHINGJIAO CONSULTARE CHINGJIAO CONSULTARE CHINGJIAO CONSULTARE CHINGJIAO CONTATTO LIENXI CONTATTO LIENXI CONTATTO LIENXI LENXII RICAPITOLARE RICAPITOLARE 종JIE RICAPITOLARE 종JIE RICAPITOLARE 總結 Contrasto Doibì Contrasto Doibì Contrasto Doibì Contrasto Doibì Convenienza 方便 Convenienza 方便 Convenienza 方便 convenienza fang bian cooperare hëzô cooperare hëzô cooperare hëzô cooperare hëzô predire yu cë predire yu cë predire yu cë predire yu cë cooperazione hëzô cooperazione hëzô cooperazione hëzô cooperazione hëzô creatura shëngw creatura shëngw creatura shëngw creatura shëngw tenere conto kāulyi tenere conto kāulyi consultare chingjiao consultare chingjiao COONTATTO Lianxì Contatto Lianxì Ricapitolare Zongjie Ricapitolare Zongjie Contrasto Doibì Contrasto Doibì Convenienza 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 Cooperare Cooperare Predire Predire Cooperazione Cooperazione Creatura Creatura Penale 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 Debiti Declino Declino Decorare Diminuire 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 Descrivere Miao Shu Descrivere Miao Shu Tartufo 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 Comunismo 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 Penale Penale Cingsi Penale Cingsi Colpetto Pai Colpetto Pai Debito Debiti Detectare Obrigado diminuire diminuire consegnare consegnare descrivere descrivere mèo shù tartufo sò shì tartufo sò shì comunismo 共產主i comunismo 共產主i marea lãng chào marea lãng chào marea lãng chào marea lãng chào spettacolo chàng mẹn spettacolo chàng mẹn spettacolo spettacolo chàng mẹn statua diò xiang statua diò xiang statua diò xiang statua diò xiang sermone chàng mẹn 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 diametro diametro avversità avversità laccio latcio soddisfazione soddisfazione manzù soddisfazione manzù soddisfazione manzù tenuta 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 spettacolo spettacolo statua diòsian diòsian sermone giangdao sermone giangdao presagio diametro diametro avversità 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 latcio quentà laccio quentà soddisfazione manzu soddisfazione manzu tenuta fondi chan tenuta fondi chan oratore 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 salvare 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 拯救 prato 草地 prato 草地 prato 草地 prato 草地 carenza 短缺 carenza 短缺 carenza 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 短缺 disillusione huan mie disillusione huan mie disillusione huan mie disillusione huan mie decreto farling decreto farling decreto farling decreto farling rischio mongxian rischio mongxian rischio mongxian rischio mongxian modello to an modello to an modello to an modello to an sluido liouti sluido liouti sluido liouti sluido liouti discepolo di zi discepolo di zi discepolo di zi discepolo di zi oratore ian shuo zhe oratore ian shuo zhe salvare salvare zeng jiu salvare zeng jiu zeng jiu prato zau di zau di prato zau di zau di carenza tuan chiu tuan chiu carenza tuan chiu disillusione huan mię huan mię disillusione huan mię decreto farling decreto farling rischio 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 manxian modello tuan modello tuan fluido liouti fluido liouti discepolo di zi discepolo di zi massima ge yan massima ge yan massima ge yan massima ge yan migliaia di sangcienda migliaia di sangcienda migliaia di sangcienda migliaia di sangcienda drammaturgo giy zuo gia drammaturgo giy zuo gia drammaturgo giy zuo gia drammaturgo giy zuo gia tregua sio zhan tregua sio zhan tregua sio zhan tregua sio zhan pubblicare fa bu pubblicare fabu pubblicare fabu pubblicare fabu ispirazione lingan ispirazione lingan ispirazione lingan ispirazione lingan attrito moca attrito moca attrito moca attrito moca digestione sianghua digestione sianghua digestione sianghua digestione sianghua versetto si versetto si versetto si versetto si consiglio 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 法律顧問 Massima 格言 Massima 格言 Migliaia di 上千的 Migliaia di 上千的 Dramaturgo 句作家 Dramaturgo 句作家 tregua 修站 tregua 修站 pubblicare fabu pubblicare fabu ispirazione lingkan ispirazione lingkan attrito attrito moca attrito moca digestione sianghua digestione sianghua versetto si versetto si consiglio 法律顧問 consiglio 法律顧問 gettone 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 valore transizione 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 pausa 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 silenzioso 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 pagano i jiao tu personale personal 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 committee meeting meeting conference meeting meeting conferenza huì di valore già zì di valore già zì di valore già zì di valore già zì accesso fang wen accesso fang wen accesso accesso gettone valore transizione pausa silenzioso pagano personale personale conferenza conferenza valore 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 accesso accesso accompagnare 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 eretico eretico orientamento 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 ostacolo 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 道歉 scusarsi 道歉 appello 上訴 appello 上訴 appello 上訴 appello 上訴 pute su pute pute su pute pute su pute su pute su Maestà Capolavoro accompagnare eretico orientamento ostacolo scusarsi appello appello brutto legname maestà maestà capolavoro capolavoro gesto statura 身材 statura statura 身材 statura 身材 statura assumere 假設 assumere 假設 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 astronauta astronauta yu 反駁 storta 反駁 conseguenza 後果 conseguenza 後果 conseguenza 後果 conseguenza 後果 politica 政策 politica 政策 politica 政策 politica 政策 anniversario 周年 anniversario 周年 anniversario 周年 anniversario 周年 punto di vista 立場 punto di vista 立場 punto di vista 立場 punto di vista 立場 testimonianza 見證 testimonianza 見證 testimonianza 見證 testimonianza 見證 port co bifong gang porto bifong gang porto bifong gang porto bifong gang statura 身材 statura 身材 assumere 假設 assumere 假設 astronauta 宇航员 astronauta 宇航员 storta 反驚 storta 反驚 conseguenza 後果 conseguenza 後果 politica 政策 politica 政策 anniversario 周年 anniversario 周年 punto di vista 立場 punto di vista 立場 testimonianza 見證 testimonianza 見證 porto bifonggang porto bifonggang soluzione 解 soluzione 解 soluzione 解 soluzione 解 a disposizione pierws disponij a disposizione disponij a disposizione ter disponij co ter razza pinjong razza pinjong razza pinjong ratza pinjong scomodo ganga scomodo ganga scomodo ganga scomodo ganga barriera pinggang barriera pinggang barriera pinggang barriera pinggang comportarsi biāxian comportarsi biāxian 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 karne rō karne rō karne rō karne rō rīcerca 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 rīcērca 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 destinazione soluzione soluzione a disposizione premio premio ragazza scomodo barriera bingjang barriera bingjang ricerca destinazione mutidi destinazione mutidi sviluppare 開花 sviluppare 開花 sviluppare 開花 sviluppare 開花 diligente chín fèn diligeente chín fèn diligente chín fèn diligente chín fèn dividere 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 huafen dovere yi wu dovere yi wu dovere yi wu Dovere Desideroso Economico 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 Emergenza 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 Impiegare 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 Abilitare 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 Incoraggiare Incoraggiare Guli Incoraggiare Guli Sviluppare. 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 Diligente. Cinvente. Diligente. Cinvente. Dividere. Quaifene. Dividere. Quaifene. Dovere. Yiu. Dovere. Yiu. Desideroso. Jiyu. Desideroso. Jiyu. Economico. Xingji. Economico. Xingji. Emergenza. Emergenza. Ji. Impiegare. Caiyong. Impiegare. Caiyong. Abilitare. Chiyong. Abilitare. Chiyong. Incorporajare. Incoraggiare. Guli. Incoraggiare. Guli. Nemico. Diren. Nemico. Diren. Nemico. Diren. Nemico. Casi. Ambiente. connectors. Oficial. Avoid. Ambiente. Breakfast. Control. Cancellare. dicht. Diren. Cancellare. Diren. Mostra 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 Spiegare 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 Esplorare Tansuo Esplorare Tansuo Esplorare Tansuo Esplorare Tansuo Estinto Juejong Estinto Juejong Estinto Juejong Estinto Juejong Affascinare Xiyin Affascinare Xiyin Affascinare Xiyin Affascinare Xiyin Feroce Zde Zene Zene Feroce Zee Figura Shuz Figura Shuzi Figura Shuzi Figura Shuzi nemico di rin nemico di rin ambiente huanjing ambiente huanjing cancellare mochi cancellare mochi mostra janshi mostra janshi spiegare shuoming spiegare shuoming esplorare tanso esplorare tanso estinto affascinare siin affascinare siin feroce gilie feroce gilie figura shuuzi figura shuuzi influenza liougan influenza liougan influenza liougan generoso cankai generoso cankai generoso cankai fritta gan kai fritta gan kai fritta gan kai fritta gan kai ignorante uimei ignorante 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 uimei immaginazione immaginazione 想象力 immaginazione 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 想象力 immediato giishì giishì immaginazione giishì immaginazione immaginazione includere palco includere palco includere palco includere palco incredibile incredibile indipendente industria influenza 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 generoso concai generoso concai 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 ignorante yu mei ignorante yu mei concai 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 incredibile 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 indipendente duli indipendente duli industria hangye industria hangye infantile yunger infantile yunger infantile yunger infantile yunger far sapere far sapere pungji far sapere pungji far sapere pungji instruzione instruzione instruzioni insulto URU URU Insulto AVERE INTENZIONE AVERE INTENZIONE AVERE INTENZIONE da sun avere intenzione da sun interpretare e interpretare e interpretare e interpretare invito. irritare. necessario. quartiere. quartiere. infantile. inferiore. far sapere. 通知. far sapere. 通知. istruzione. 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 insulto. uru. insulto. avere intenzione. da sun. avere intenzione. da sun. interpretare. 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 yi. invito. ching. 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 invito. ching. ching. irritare. ci gi. irritare. ci gi. irritare. necessario. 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 quartiere. lì. lì. quartiere. lì. lì. straripamento. lì. straripamento. lì. straripamento. ching. straripamento. yichu. straripamento. ching. colpa. 故障 Scopo 目標 Scopo 目標 Scopo 目標 Scopo 目標 Humanità 人類 Humanità Humanità 人類 Humanità Chimica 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 Proposizione Proposizione Profumo Miniatura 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 Vey行 Miniatura Vey行 Legame Gien Legame Gien Legame Gien Legame Provvidenza Pulo Veedensi Provvidenza Pulo Veedensi Provvidenza Pulo Veedensi Provvidenza Pulo Veedensi Pulo Veedensi Straripamento Yichu Straripamento Yichu Yichu Colpa Guzhang Colpa Guzhang Scopo Mubial Scopo Mubial Umanità Yuenlei Umanità Yuenlei Chimica Pano Chimica Pasfolo Mubile Szeren Proposizione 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 Profumo Scheng Szeren miniatura miniatura legame provvidenza compassione compassione dominio angoscia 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 tungku angoscia tungku servizio, struttura servizio, struttura servizio, struttura servizio, struttura igiene wai sheng igiene igiene wai sheng igiene wai sheng wai sheng cospirazione in mau cospirazione in mau cospirazione in mau cospirazione conformità gengi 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 conformità gengi gengi autorizzazione conformità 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 pulizia persuadere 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 同情 dominio dominio angoscia 痛苦 servizio, struttura servizio, struttura igiene igiene cospirazione conformità conformità autorizzazione autorizzazione persuadere servizio dovuto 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 proporre proporre proteggere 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 dannoso 有害 dannoso 有害 dannoso 有害 dannoso 有害 duro kkk duro kkk duro kkk kkk gamma gamma fainwei gamma fainwi gamma fainwei gamma fainwei gamma fainwei e raccomandare? e raccomandare rimanere ricordare ricordare garanzia garanzia professione gi'ye professione gi'ye proporre proteggere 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 duro c'è c'è gamma f'anwèi gamma f'anwèi e raccomandare tuijian raccomandare tuijian rimanere liao rimanere liao ricordare tiijian ricordare tiijian garanzia baużeng garanzia baużeng cial e identico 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 identificare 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 espandere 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 abitare abitare ispirare germe germe gravità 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 galleggiante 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 interesse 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 graduale identico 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 identifica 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 ispirare ispirare germe gravità gravità galleggiante galleggiante interesse interesse graduale interagire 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 ma imitare moni imitare moni imitare moni imitare moni fedele 可信 fedele 可信 fedele vertiginoso taoyun vertiginoso taoyun vertiginoso taoyun vertiginoso taoyun siccità Nervo Voga Voga Dittatore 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 cancro legislazione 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 simmetria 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 antichità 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 piegato panchi piegato panchi piegato panchi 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 SATIRA FENCIC SATIRA FENCIC SATIRA FENCIC Sensibile MĚGZI Sensibile MĚGZI Sensibile MĚGZI Sensibile MĚGZI Garantire 確保 garantire 確保 garantire 確保 garantire 確保 cancro 癌症 cancro 癌症 legislazione 立法 legislazione 立法 simmetria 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 对称 antichità 古代 antichità 古代 piegato guanchi piegato guanchi dispositivo serpè dispositivo serpè contagio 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 satire fengzi satira fengzi sensibile mingzi sensibile mingzi garantire 確保 garantire 確保 tintura 染料 tintura 染料 tintura 染料 tintura 染料 abusivamente feyfa abusivamente feyfa abusivamente feyfa abusivamente feyfa orgoglioso chiam orgoglioso chiam orgoglioso chiam orgoglioso chiam a trimestre 25 trimestre 25 mingzi trimestre 25 mingzi ripetere raddrizzare soffrire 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 circondare terapia terapia perciò inci perciò inci perciò inci tintura ranliao tintura ranliao abusivamente fei faa abusivamente fei faa orgoglioso jiang ao orgoglioso jiang ao trimestre 25 mei fin imbi trimestre 25 mei fin imbi ripetere ripetere chong fu ripetere chong fu raddrizzare nong jii raddrizzare nong jii chổi soffrire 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 cello circondare whàngou circondare whànngou terapia perciò trasferimento trasferimento trasporto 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 trattare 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 對待 trattare 對待 triomfo 勝利 ti trattare si trattare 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 solito pung chang solito pung chang vitale 重要 vitale 重要 vitale 重要 vitale 重要 benessere 福利 benessere Fuli benessere Fuli benessere Fuli Vendita all'ingrosso Pifa Vendita all'ingrosso Pifa Vendita all'ingrosso Pifa Vendita all'ingrosso Pifa trasferimento trasporto trattare trattare trionfo unico salvo che solito solito vital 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 重要 benessere benessere vendita all'ingrosso pifat molto diffuso quang fan molto diffuso quang fan molto diffuso quang fan molto diffuso quang fan ferita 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 import u significare yis significare eis significare yis significare medicina ufficiale opinione 意見 opinione 意見 opinione 意見 proprio proprio periodo ci periodo ci periodo ci condanna frase gizze condanna frase gizze condanna frase gizze condanna frase gizze molto diffuso 广泛 molto diffuso 广泛 ferita 傷 ferita 傷 傷 importa wu importa wu significare 意思 significare medicina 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 医学 ufficiale guan ufficiale guan opinione opinione opinion proprio proprio yung yu proprio yung yu periodo chi periodo chi condanna condanna gizze condanna frase gizze solido Qutti Solino Qutti Solino Qutti Solino Qutti Cusi Conger Cusi Conger Cusi Conger Cusi Conger Parecchi Ixie Parecchi Ixie Parecchi Ixie Parecchi Ixie Veicolo Cio Lian Veicolo Cio Lian Veicolo Cio Lian Veicolo Cio Lian Condividere Fensiang Condividere Fensiang Condividere Fensiang Condividere Fensiang Mensola Cia Mensola Cia Mensola Cia Mensola Cia fengiorare culto diapositiva risolvele risolvere risolvere solino solido così così parecchi veicolo veicolo condividere condividere mensola peggiorare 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 culto chongbai culto chongbai diapositiva huadong diapositiva huadong poter risolvere risolvere presto dolorante dolorante suono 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 parlare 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 speciale speciale trascorrere hua trascorrere hua trascorrere hua censura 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 indenita cintia indenita cintia indenita cintia indenita cintia campagna indenita campagna indenita campagna indenita indenita apparato ichi apparato ichi apparato ichi apparato ichi presto 不久 presto 不久 dolorante cuore dolorante cuore bing suono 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 parlare scho-hua parlare scho-hua speciale faccia-li garina speciale nipali trascorrere qua trascorrere qua censura cienze censura cienze indennità jintie indennità jintie campagna yindong campagna yindong apparato yiqi apparato yiqi mestiere shouyi mestiere shouyi mestiere shouyi mestiere shouyi strumento shi xing strumento shi xing strumento shi xing strumento shi xing catastrofe catastrofe zainan catastrofe zainan catastrofe zainan catastrofe zainan direzione fangxiang direzione fangxiang direzione fangxiang direzione fangxiang limite sienghi limite sienghi limite sienghi limite sienghi rinviare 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 kui hi permesso yunxi permesso yunxi permesso permesso esagerare equipaggiare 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 mestiere mestiere strumento strumento catastrofe 災難 災難 quartiere qui quartiere direzione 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 limite 限制 limite 限制 rinviare permesso permesso esagerare esagerare equipaggiare ornamento ornamento progredire progredire fiorire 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 privare bodo privare bodo privare derivare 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 repubblica rallegrarsi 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 nutrire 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 chiedere informazioni chassi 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 chiedere informazioni chassi chiedere informazioni chassi ornamento ornamento chassi progredire progredire chissie liberare porno migliorare perjuje degli ultimi perjuje potgiare troppo sponge privare derivare repubblica rallegrarsi nutrire nutrire chiedere informazioni chiedere informazioni accertare accertare giurare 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 meraviglia peculiarità riflettere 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 salire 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 scendere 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 citazione predicare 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 scendere accertare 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 meraviglia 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 peculiarità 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 salire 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 scendere scendere citare citare citazione predicare predicare andare in pensione andare in pensione andare in pensione condannare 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 lode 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 aggiunta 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 corrispondere RICORDARSI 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 Contraddire Andare in pensione tui xiao andare in pensione tui xiao condannare cien zè condannare cien zè lode zan mai lode zan mai meritare gi de meritare gi de aggiunta gia cheng aggiunta gia cheng corrispondere dui yin corrispondere dui yin ricordarsi hui yi ricordarsi hui yi agitare giaoban agitare giaoban sfruttare liyong sfruttare liyong contraddire ding zhuang approccio tui jing approccio tui jing approccio tui jing approccio tui jing emancipare giaoban agitare emancipare giaoban agitare emancipare giaoban classificare fin lei classificare fin lei classificare fin lei appassire kuwei appassire kuwei appassire kuwei stupire 震惊 stupire stupire 震惊 stupire 震惊 stupire 震惊 commettere cheng no commettere cheng no a richiesta yao chiu a richiesta yao chiu a richiesta yao chiu a richiesta yao chiu isolare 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 animare animare applicare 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 approccio approccio emancipare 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 classificare classificare appassire cuvei appassire cuvei stupire stupire commettere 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 permette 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 isolare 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 animare animare 活躍 applicare applicare deludere gufù trasgressione trasgressione pan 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 permettersi ci permettersi ci permettersi ci permettersi ci tradurre fan yi tradurre fan yi tradurre fan yi tradurre FANYÌ INCANTARE GUHUO INCANTARE GUHUO INCANTARE GUHUO INCANTARE GUHUO MALIZIA OEI MALIZIA OEI MALIZIA OEI MALIZIA OEI SUICIDIO ZISA SUICIDIO ZISA SUICIDIO ZISA SUICIDIO ZISA ADATTO SHIDANG ADATTO SHIDANG ADATTO SHIDANG ADATTO SHIDANG VENTO FUNG FUNG VENTO FUNG VENTO FUNG DELUDERE DELUDERE CUFU DELUDERE CUFU TRASGESSIONE CINRU TRASGESSIONE CINRU PAN PAN FAN FAN PERMETTERSI GEWU PERMETTERSI GEWU TRADURRE TRADURRE FANYI TRADURRE FANYI INCANTARE INCANTARE GUHU INCANTARE GUHU MALIZIA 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 SUICIDIO ZISA ADATTO SUICIDIO ZISA ADATTO SHIDANG ADATTO SHIDANG VENTO FUNG VENTO FUNG DICHIARAZIONE SHUNGMING DICHIARAZIONE SHUNGMING DICHIARAZIONE SHUNGMING DICHIARAZIONE SHUNGMING TRASFORMARE JUANBIEN TRASFORMARE JUANBIEN TRASFORMARE JUANBIEN TRASFORMARE JUANBIEN TELESCOPIO WANG YUNJING TELESCOPIO WANG YUNJING TELESCOPIO WANG YUNJING TELESCOPIO WANG YUNJING ESTASY QUANG XI ESTASY QUANG XI ESTASY QUANG XI ESTASY QUANG XI esporre penetrare tollerare, rongren, tollerare, rongren, tollerare, rongren, tollerare, rongren, confinare, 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 persona, rongren, persona, rongren, estratto, 提取, estratto,提取, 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 dichiarazione, shengming, dichiarazione, shengming, trasformare, rongren, trasformare, rongren, telescopio, wangyuanjing, estasi, kuangxi, estasi, kuangxi, esporre, bonglu, esporre, bonglu, penetrare, chuntao, penetrare, chuntao, tollerare, rongren, tollerare, rongren, tollerare, rongren, confinare, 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 conf francobollo implicare implicare determinare tomba tomba mu tomba mu ipotesi 假設 ipotesi 假設 ipotesi 假設 ipotesi 假設 vertice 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 indicare 表明 indicare 表明 sud nord sud nord sud nord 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 forare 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 com francobollo euro francobollo euro euro implicare significare implicare significare determinare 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 vertice indicare sud sud forare terrore terrore spesso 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 la noia la noia la noia sostanza sostanza credo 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 procedura procedura virtuale virtuale visivo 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 sige tessile fang zippin tessile fang zippin tessile fang zippin tessile fanggipin organo ciguan organo ciguan organo ciguan organo ciguan raggio se sien raggio se sien raggio se sien raggio se sien spesso cingchang spesso cingchang la noia u liao la noia u liao sostanza u zi sostanza u zi u zi credo cintiao credo cintiao procedura chengshu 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 visivo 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 chengshu tessile fanggipin tessile fanggipin organo organo ciguan organo ciguan raggio se sien raggio se sien statistica tōngji tōngji statistica tōngji statistica tōngji statistica tōngji boccia boccia chau'an boccia chau'an boccia chau'an boccia chau'an Adottivo Fatica Fatica Prolungare Prolungare Passato Passato Brevetto Prolungare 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 Viso Mianroo Viso Mianroo Viso Mianroo Viso Mianroo Impulso Mianroo Mianroo Impulso Mianroo Impulso Mianroo Mianroo Impulso Maricong Adottivo Statistica TONGI STATISTICA TONGI BOZZA ÇAO AN BOZZA ÇAO AN SPUTARE TUT SPUTARE TUT ADOTTIVO PAYU ADOTTIVO PAYU FATICA KU CHAISI FATICA KU CHAISI PROLUNGARE YANCHANG PROLUNGARE YANCHANG PASSATO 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 KU CHI BREVETTO ZUANLI BREVETTO ZUANLI VISO MIENROU VISO MIENROU IMPULSO maicchong impulso maicchong sillabare kinshie sillabare kinshie sillabare kinshie sillabare kinshie respingere jiegu respingere jiegu respingere jiegu respingere jiegu incontro bisai incontro bisai incontro bisai incontro bisai disturbare ganrao disturbare ganrao disturbare ganrao disturbare ganrao assicurazione 保険 assicurazione 保険 assicurazione 保険 assicurazione 保険 pendenza cinshie pendenza cinshie pendenza cinshie pendenza cinshie qualche volta. qualche volta. qualche volta. languire. illustrare. illustrare. parsimonia. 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 sillabare. pinxie. sillabare. pinxie. respingere. giacu. respingere. giacu. incontro. giacu. incontro. giacu. disturbare. ganro. disturbare. ganro. assicurazione. bojian. assicurazione. bojian. pendenza. cingxie. pendenza. cingxie. telefonare. qualche volta. qualche volta. qualche volta. lenguire. L'anguire Illustrare Illustrare Parsimonia Malinconia Malinconia Calcolare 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 Viltà Cienno Fiducia Zisindu Fiducia Zisindu Fiducia Zisindu Fiducia Zisindu Entusiasmo Entusiasmo Rettung Entusiasmo Rettung Entusiasmo Rettung Vergogna Vergonia Cziru Vergogna Cziru Vergogna Vergogna Cziru Corrompere Warhol Corrompere Warhol Corrompere Warhol Corrompere Warhol Healing proporzione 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 suffraggio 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 discorso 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 malinconia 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 calcolare calcolare viltà fiducia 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 entusiasmo riechim entusiasmo riechim vergogna chiju vergogna chiju corrompere chiju corrompere chiju proporzione bilì proporzione bilì suffraggio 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 discorso discorso yen jiang discorso yen jiang gratitudine gan xie gratitudine gan xie gratitudine gan xie gratitudine gan xie peccato zoi peccato zoi peccato zoi peccato zoi eredità yi chan eredità yi chan eredità yi chan eredità yi chan conflitto zungtao conflitto zungtao conflitto zungtao donazione chien quan donazione chien quan donazione chien indicate donazione continente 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 angfasi sincerità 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 religiosità cianchang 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 facoltà facoltà 学院 facoltà facoltà 学院 gratitudine gratitudine peccato peccato eredità eredità conflitto zengchang conflitto zengchang donazione cianquan donazione cianquan continente dalu continente dalu angfasi zengdian angfasi zengdian sincerità chengi sincerità chengi religiosità religiosità cianchang cianchang religiosità cianchang facoltà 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 violenza bòli violenza bòli violenza bòli violenza bòli appetito appitito appetito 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 種 capacità ronglian capacità ronglian capacità ronglian capacità ronglian pazienza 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 pericolo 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 estensione estensione fattore comunità 社区 comunità 社区 comunità 社区 comunità 社区 pechic temperare pechic temperare pechic temperare pechic violenza bali violenza bali appetito 食欲 appetito 食欲 capacità rongliang capacità rongliang pazienza pazienza rinnai pazienza rinnai pericolo gi pericolo gi estensione tendu estensione tendu fattore inzì fattore inzì comunità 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 社区 fede sinyang fede sinyang temperare pechic temperare pechic significato yiyì significato yiyì significato yiyì significato yiyì impressione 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 yiyì impressione yiyì impressione yiyì xiang analisi fengxi analisi fengxi analisi analisi fengxi lavoro laugong lavoro laugong indignazione fenghai indignazione fenghai indignazione indignazione fenghai indignazione realizzazione chung cio realizzazione chung cio realizzazione chung cio realizzazione chung cio ricreazione withd живот ricreazione il ricreazione il ricreazione il generalizzazione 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 realizzare 完成 realizzare violare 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 significato significato impressione impressione analisi 分析 analisi 分析 lavoro ricreazione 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 generalizzazione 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 realizzare 完成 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 violare violare 違反 違反 pass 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 bando inciampare bando inciampare bando inciampare bando inciampare bando logica logi logica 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 eloquenza passatempo passatempo combinare combinare riferirsi 涉及 riferirsi 涉及 riferirsi 涉及 riferirsi 涉及 arresto 逮捕 arresto 逮捕 arresto 逮捕 arresto 逮捕 comprensione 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 power inciampare bando inciampare bando logica logica logi logica logi eloquenza cocai eloquenza cocai passatempo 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 squelch combinare combinare riferirsi arresto arresto tribù incorporare incorporare minaccia minaccia barometro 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 merito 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 teatro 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 evitare primian evitare primian evitare primian evitare primian ed minaccia minaccia barometro merito merito tirannia tirannia persistere persistere tremare tremare teatro teatro evitare evitare sveglio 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 fresco 新鮮 fresco 新鮮 pepe golezzo yao yao pepe golezzo yao yao pepe golezzo yao pepe golezzo yao influenzare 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 futuro 未来 futuro 未来 regalo ripien regalo ripien regalo ripien regalo ripien essere buono per 有利于 essere buono per 有利于 essere buono per 有利于 essere buono per 有利于 febbre far热 febbre far热 febbre far热 febbre far热 combattimento 斗争 combattimento 斗争 combattimento 斗争 combattimento 斗争 fallace miurlun fallace miurlun fallace miurlun fallace miurlun astronomia tiangwen xie astronomia tiangwen xie astronomia tiangwen xie astronomia tiangwen xie una tiangwen xie gliurun disperazione tiangwen xie tiangwen xie tiangwen xie tiangwen xie tiangwen xie tiangwen xie IAUIEN INFLUENZARE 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 FUTURO WILAI FUTURO WILAI REGALO LIPIN REGALO LIPIN ESSERE BUONO PER YULIYU ESSERE BUONO PER YULIYU FEBRE FA RÈ FEBRE FA RÈ COMBATTIMENTO DOUZEN COMBATTIMENTO DOUZEN FALLACIA MIU LUN FALLACIA MIU LUN ASTRONOMIA TIANG WEN SHUE ASTRONOMIA TIANG WEN SHUE DISPERAZIONE DISPERAZIONE GIEWANG DISPERAZIONE GIEWANG FUAKO FUAKO vid FUAKO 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 bolli bicchiere guanto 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 oblio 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 erba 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 terra terra 地面 terra 地面 terra 地面 terra indovina 猜測 indovina 猜測 indovina 猜測 indovina hábitudine 習慣 hábitudine 習慣 hábitudine 習慣 hábitudine 習慣 accadere 發生 accadere 發生 accadere 發生 accadere 發生 fuoco 火 fuoco 火 nebbioso nebbioso bicchiere bóli bicchiere bóli guanto 手套 guanto 手套 oblio 遺忘 oblio 遺忘 erba 草 erba 草 terra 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 地面 indovina indovina 猜測 indovina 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 習慣 accadere 發生 accadere 發生 salute 健康 salute 健康 salute 健康 casco tauque casco tauque casco tauque casco tauque utile io banju utile io banju utile io banju utile io banju ponte chiao ponte chiao ponte ponte chiao bruciare ponte bruciare ponte bruciare ponte bruciare ponte biologo 生物 biologo 生物 biologo 生物 pulsante pulsante 按鍵 pulsante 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 按鍵 astenersi 隐忍 astenersi in人 astenersi in人 astenersi in人 peste shu yi peste shu yi peste shu yi peste shu yi calendario 日曆 calendario 日曆 calendario 日曆 calendario 日曆 salute 健康 salute 健康 casco tauque casco tauque utile yubang zhu utile yubang zhu ponte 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 chiao bruciare shau shang bruciare shau shang biologo biologo shengu shesh gia biologo shengu shesh gia pulsanthe anjean pulsanthe anjean astenersi in人 astenersi yin ren peste shu yi peste shu yi calendario rili calendario rili contanti 现金 contanti contanti sienjin contanti sienjin contanti sienjin identità shenfen identità shenfen identità shenfen identità shenfen invadere ruqin invadere ruqin invadere ruqin invadere ruqin mezzi di sussistenza shengji mezzi di sussistenza shengji mezzi di sussistenza shengji finanza jing rong finanza jing rong finanza jing rong gergo li yu gergo li yu gergo li yu gergo li yu epoca shidai epoca shidai epoca shidai epoca shidai epoca shidai epidemico yiching epidemico epidemico ridicolo analogia analogia contanti contanti identità identità invadere invadere mezzi di sussistenza medzi di sussistenza finanza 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 gergo gergo epoca epoca epidemico epidemico 疫情 ridicolo 嘲笑 ridicolo 嘲笑 analogia 比喻 analogia 比喻 etica etica luen lì etica luen lì etica luen lì etica luen lì infanzia tonnien infanzia tonnien infanzia tonnien infanzia tonnien costituzione la Costituzione Poverta Poverta Fenomeno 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 Bacchette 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 Dichiarare Dichiarare Approvare Pigeon Approvare Pigeon Approvare Pigeon Contribuire Pengeon Pengeon Pencil Pengeon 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 infanzia costituzione postituzione povertà fenomeno fenomeno bacchette dichiarare approvare riconciliare riconciliare tiaohe contribuire distribuire distribuire finfa distribuire distribuire finfa spegnere pumie spegnere pumie spegnere pumie spegnere pumie elegià wánge elegià wánge elegià wánge dialetto dialetto fang yán fang yán dialetto fang yán dialetto fang yán aratro lì lì aratro lì aratro lì aratro lì dignità lì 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 Misericordia Llenmin Misericordia Llenmin Dottrina Giao Yi Dottrina Giao Yi Dottrina Giao Yi Dottrina Giao Yi Remedio Pugio Remedio Pugio Rimedio Pugio Rimedio Pugio Sintomo Zeng Juang Sintomo Zeng Juang Sintomo Zeng Juang Zeng Juang Distribuire Finfa Distribuire Finfa Spegnere Pumie Spegnere Pumie Elegia Wanker Elegia Wanker Dialetto Fong Yan Dialetto Fong Yan Aratro Li Aratro Li Dignita Dignita Zeng Yan Dignita Zeng Yan Misericordia Llenmin Misericordia Llenmin Dottrina Giao Yi Dottrina Giao Yi Rimedio Pugio Rimedio Pugio Sintomo Zeng Juang Zeng Juang Zeng Juang Disciplina Zeng Juang Manoscritto Sono Scrao Manoscritto Sono Scrao Manoscritto Manoscritto Sono Scrao Misera аете 죄 Miseria 苦難 Miseria 苦難 Miseria kun'un fondazione jichu fondazione jichu fondazione jichu concezione gaina concezione gainian concezione gainian Concezione Efficienza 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 Biologia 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 Pulire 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 Allenatore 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 Medio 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 Disciplina Schuèkè Disciplina Schuèkè Manoscritto Shoukau Manoscritto Shoukau Miseria Kunan Miseria Kunan Fondazione Jichu Fondazione Jichu Concezione Gai Nien Concezione Gai Nien Efficienza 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 Medio Tif Administration Tif Biologia Tif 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 Sidd channels Tif Tif Pili Tif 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 Gai Nien allenatore medio memoria memoria oceano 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 continua controllo divano divano contare coraggio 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 curve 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 desert 困難 difficoltà 困難 elettronico dièn zi elettronico dièn zi elettronico dièn zi elettronico dièn zi aspettarsi chì wang aspettarsi chì wang aspettarsi chì wang aspettarsi chì wang fabbrica chàng fabbrica chàng fabbrica chàng fabbrica chàng alimentazione si liao alimentazione si liao alimentazione si liao alimentazione si liao volo fai xing volo fai xing volo fai xing volo flusso flusso liao flusso flusso liao flusso liao flusso liao flusso Curva 曲線 Deserto 沙漠 Deserto 沙漠 Difficultà 困難 Difficultà 困難 Elettronico 電子 Aspettarsi Aspettarsi Chiuang Fabbrica Chang Fabbrica Chang Alimentazione Ciliao Alimentazione Ciliao Volo Faising Volo Faising Flusso Liao Flusso Liao Chimo Chimo Chiazze Chimo Chiazze Chimo Chiazze Chiazze Foresta Senlin Foresta Senlin Foresta Senlin Senlin Foresta Senlin Congelare Donjie Congelare Donjie Congelare Donjie Congelare Donjie Amicizia reaming Amicizia 友誹 Amicizia 友誓 友誹 Amicizia Fumo guadagno galleria galleria spezzatura cancello bussola scemo foresta congelare congelare amicizia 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 fumo guadagno guadagno galleria guadagno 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 guardia guadagno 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 metà ban また metà ban metà sala dàting sala dàting sala dàting sala dàting altezza dàting dàting alto 高度 coroare 恐怖 恐怖 còm bu còm bu còm bu ma Basically ma in generale in generale invitare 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 articolo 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 genio fantasma ghost fantasma guardia guardia metà metà ban sala sala 大廳 altezza 高度 altezza orrore 恐怖 orrore 恐怖 in generale in generale in generale in generale in generale invitare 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 articolo asticolo articolo acu gioiello bao gioiello bao gioiello bao gioiello 喜悦 gioia 喜悦 rifiuti 我 rifiuti 我 rifiuti 我 rifiuti 我 assomiglia 看起來像 assomiglia 看起來像 assomiglia 看起來像 assomiglia 看起來像 rivista 雜誌 rivista 雜誌 rivista 雜誌 rivista 雜誌 gestire 管理 gestire 管理 gestire 管理 gestire 管理 matrimonio 婚姻 matrimonio 婚姻 matrimonio 婚姻 matrimonio 婚姻 sposare heir 婚姻 婦 婕 婄 婕 婿 microscopio mezzonotte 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 gioiello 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 rifiuti mo assomiglia 看起來像 assomiglia 看起來像 rivista zazze rivista zazze gestire guan li gestire guan li matrimonio matrimonio sposare sposare 结婚 sposare 结婚 microscopio xianwei jing microscopio xianwei jing mezzonotte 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 missione normale pace pace per cento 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 plastica su liao plastica su liao piatto panze piatto panze piatto panze piatto dati suji dati suji dati suji dati suji possibile kanang possibile kanang possibile kanang possibile kanang mente sin shen mente sin shen missione renwu missione renwu normale zheng chang zheng chang zheng chang pace herping pace herping herping percento per cento per cento per cento per cento foto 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 plastica su liao plastica su liao piatto piatto panze piatto panze dati suji dati suji possibile kanang possibile kanang manifesto hai pao manifesto hai pao manifesto hai pao hai pao polvere polvere preparare stampare stampare spingere spingere indossare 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 cuansang ricevere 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 digitale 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 affitto manifesto polvere polvere preparare preparare stampare stampare spingere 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 indossare cuansang indossare cuansang ricevere jie shou ricevere jie shou digitale shu zi digitale shu zi disco gilu disco gilu affitto chuzzu chuzzu ritorno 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 uuding tetto uuding tetto uuding tetto uuding grato gantji gantji grato gantji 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 serra wenshi serra wenshi serra wenshi serra wenshi corsa gant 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 gantno waihai danno waihai danno waihai danno waihai armoŋnia hexie armoŋnia hexie armoŋnia hexie juriya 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 ragazzo 孩子 ragazzo 孩子 ritorno 反回 ritorno 反回 romanza 浪漫 romanza 浪漫 tetto 屋頂 tetto 屋頂 grato 感激 grato 感激 serra 温室 serra 温室 corsa gan corsa gan danno 危害 danno 危害 harmonia 和諧 harmonia 和諧 giuria 陪审團 giuria 陪审團 ragazzo 孩子 ragazzo 孩子 conoscenza 知識 conoscenza 知識 conoscenza 知識 conoscenza científico scientific scientific quelqu scientific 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 科学 dieta 飲食 dieta 飲食 dieta Dieta. In食. Dieta. In食. Stagione. Gigiè. Stagione. Gigiè. Stagione. Gigiè. Definizione. Dingyi. Definizione. Dingyi. Definizione. Dingyi. Definizione. Dingyi. Di sicuro. 當然. Di sicuro. 當然. Di sicuro. 當然. Bordo. Bordo. Bianyuan. Bordo. Bianyuan. Bordo. Bianyuan. Bordo. Bianyuan. secondo. Secondo. Diar. Secondo. Diar. Secondo. Diar. Cercare. Bago. Bago. Cercare. Acina. E... Bago. Bago. Selezionare. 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 Conoscenza. Zissi. Conoscenza. Zissi. Scientifico. 科学. Scientifico.科学. Dieta.飲食. Dieta.飲食. Stagione.季节. Stagione.季节. Definizione.定义. Definizione.定义. Di sicuro.当然. di sicuro.当然. Bordo.边缘. bordo.边缘. Secondo.第二. Secondo.第二. Cercare.寻求. cercare.寻求. Selezionare.选择. selezionare. Servizio. servizio. fu. servizio. fu. servizio. fu. Argento. in. Argento. in. Argento. in. Argento. in. Argento. in. Argento. in. PINHUA LISCIO SAPONE SAPONE SOLDATO SISBING SOLDATO SISBING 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 STADIO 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 ARGENTO ARGENTO IN LISCIO PINHUA LISCIO PINHUA SAPONE SAPONE SISBING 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 SPAZIO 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 VELOCITA' SUDOU VELOCITA' SUDOU SPECIATO LA SPECIATO LA STADIO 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 LE SCALE LOOUTI LE SCALE LOOUTI LE SCALE LOOUTI LE SCALE LOOUTI STILE STILE LIANGSHI STILE LIANGSHI STILE LIANGSHI RIUSHITO CHENGGONG RIUSHITO CHENGGONG RIUSHITO CHENGGONG RIUSHITO CHENGGONG SIMBOLO FUSHO SIMBOLO FUSHO SIMBOLO FUSHO SIMBOLO FUSHO SYSTEMA SISTEMA SISTEMA SIST том SISTEMA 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 assonnato dire una bugia dire una bugia dire una bugia biglietto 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 dente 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 guai mafan mafan guai mafan le scale le scale stile stile riuscito riuscito simbolo fùhò simbolo fùhò sistema sistema assonnato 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 dire una bugia sà huang sà huang biglietto piau biglietto piau dente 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 guaio mafan guaio mafan mafan cannuccia dãoçao cannuccia dãoçao cannuccia dãoçao cannuccia dãoçao svegliare huanxing svegliare huanxing svegliare huanxing svegliare huanxing nozzi huanxing nozzi huanxing nozzi huanxing nozzi huanxing largo quán largo quán largo quán largo quán attivo huanxing attivo huanxing attivo huanxing attivo huanxing attacco kungji attacco kungji attacco kungji attacco kungji sfondo beijing beijing sfondo beijing sfondo beijing annulla 取消 annulla 取消 annulla 取消 annulla 取消 versare sa versare sa versare versare sa completare 완성 completare 完成 completare 完成 completare 完成 cannuccia doucao cannuccia doucao svegliare svegliare nozze nozze largo largo attivo attacco attacco sfondo annulla versare versare completare 完成 completare 完成 creativo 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 pericolo 危险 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 Fantastic elabor document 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 documento guadagnare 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 effetto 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 elettricità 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 dissolvenza tui se dissolvenza tui se dissolvenza tui se dissolvenza tui se scuotere doudong scuotere doudong scuotere doudong scuotere doudong scuotere doudong creativo creativo culturale pericolo distruggere distruggere documento guadagnare guadagnare effetto effetto elettricità dissolvenza dissolvenza scuotere scuotere doudong finzione ciuotere finzione ciuotere finzione ciuotere finzione ciuotere atteggiamento tài du atteggiamento tài du atteggiamento tài du atteggiamento divario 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 maniglia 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 cambio 轉移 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 guarire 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 eroe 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 importare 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 giunca perlan junca perlan giunca perlan giunca porlan fusione 融化 fusione 融化 fusione 融化 fusione 融化 finzione atteggiamento divario divario maniglia cambio divario guarire guarire eroe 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 importare importare giunga 破烂 fusione ronghua fusione ronghua movimento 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 afferrare tra afferrare tra afferrare tra afferrare tra tra salta 跳 salta 跳 salta 跳 salta 跳 跳 specialista specialista gener 性 gener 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 supervivenza 生存 sopravvivenza 生存 sopravvivenza 生存 sopravvivenza 生存 simboleggiare 象征 simboleggiare 象征 simboleggiare 象征 simboleggiare 象征 bersaglio mubià bersaglio mubià bersaglio mubià bersaglio mubià problema wenti problema wenti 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 avidità tansin avidità tansin avidità tansin avidità tansin movimento yuindong movimento yuindong afferrare zha afferrare zha zha salta teowu salta teowu zha specialista zha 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 eda Genere. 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 Sopravvivenza. Sengcun. Sopravvivenza. Sengcun. Simboleggiare. Signor. Simboleggiare. Signor. Versaglio. Mubial. Versaglio. Mubial. Problema. Wunti. Problema. Wunti. Avidità. Tansin. Avidità. Tansin. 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 Tansin.